Donaci un atteggiamento di fraternità e dolcezza verso tutti coloro che incontriamo sul nostro cammino. Fa che non siamo tentati di giudicare falsamente i comportamenti altrui. Tu, con la tua croce, ci hai insegnato ad andare avanti, pur trovando troppi ostacoli e troppe difficoltà da superare con molto. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi ne rimettiamo ai nostri. Gesù cade per la prima volta. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo. Egli si è caricato delle nostre sofferenze e si è addossato i nostri dolori e noi lo giudichiamo castigato, percorso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto per noi, per i nostri peccati, schiacciato per le nostre ingiustizie. Al venir meno delle forze fisiche sotto il peso della croce aumenta la sofferenza di Gesù. Pensando a ciò, vogliamo lo sguardo sui tanti fratelli stanchi e oppressi, aiutandoli e dando loro conforto e affetto. Signore Gesù, aiutaci a servire i fratelli e ad affrontare serenamente le difficoltà e le sofferenze della vita, perché possono essere trasformate dal suo amore misericordioso in direzione. Dopo Signore Gesù, donaci vigore per affrontare le difficoltà di vita. Miserere nostri Domine. Ad ogni invocazione ripetiamo insieme, Signore, abbi pietà di noi. Quello non è per ciascuno di noi, ma io ci stanchiamo.
tentazione Gesù incontra sua madre. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo. Simone li benedisse e parlò a Maria sua madre. Egli è qui per la rovina e la risurrezione di molti in Israele, sogno di contraddizione, perché siano svelati i pensieri di molti cuori. E anche a te una spada sconfiggerà l'animo. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo.
attirare i nostri sguardi. Disprezzato e negato dagli uomini, uomo dei dolori che ben conosce il patire, come uno davanti al quale ci si rompe la mano. Sembra proprio quando pigliare Gesù Cristo e portare tutto nervio. Tu che infondi nei nostri cuori fiducia e conforto.
Santa Madre de voi Padre, spogliato delle sue vesti. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo.